Su che cosa è intervenuto che l'ha colpito in modo particolare il decreto lavoro? E se ne è al corrente chiedo anche al Presidente Confapi di questa. Sì, è intervenuto su alcuni aspetti specifici, tipo il coinvolgimento del medico competente, che prima era obbligatorio in certi casi, adesso questi casi rimangono, però sulla base della valutazione dei rischi che ogni azienda deve effettuare si può decidere di estendere la sorveglianza sanitaria anche nei casi in cui non è obbligatoria. Quindi c'è un coinvolgimento maggiore del medico competente anche sulla valutazione dei rischi sostanzialmente. Mancano un po' di medici però. Rimane il problema che è strutturale ormai nel nostro paese di mancanza di medici. E poi su altri aspetti, anche sulla formazione, cioè sono state prese delle misure per verificare meglio le attività di formazione che vengono svolte sia da parte delle aziende sia da parte degli enti di formazione. Questo in linea di massima è sicuramente un bell'obiettivo, anche perché ricordiamoci che molto spesso l'attività formativa non è veritiera, noi stessi abbiamo avuto dei casi in cui abbiamo proceduto anche con le relative querele di attestati falsi ed è un fenomeno piuttosto diffuso nel nostro Paese.